Fratelli, oggi inizieremo una nuova serie e questa volta dobbiamo studiare le lettere dell'Apostolo Pietro e vi invito a aprire la Bibbia alla prima lettera di Pietro, capitolo 1. Penso che il nostro clima oggi è più piacevole a tutti, sì? Meglio? Sì. Molto meglio, vero? Qui sì. Lì è caldo. Possiamo la prossima domenica lasciare un ventilatore solo per voi, perché infatti chi suona c'è più sudore, normale. Guardali lì. Fratelli, vado a chiudere adesso perché è un po' meglio per... come? Ah, sì. Bene. E sempre che scelgo una serie affinché possiamo studiare, la mia idea è che possiamo studiare il testo non solo nelle domeniche, ma che possiamo studiare a casa. Infatti stavolta faremo la prima e la seconda lettera di Pietro, così penso che avremo bisogno di 3 mesi, magari alla fine dell'anno, non lo so quanto tempo avremo bisogno, ma andremo fino alla fine. E questo è un invito a voi che potete studiare questo testo a casa. Penso che non devo fare questa domanda, ma sono sicuro che tutti fanno il culto domestico, vero? Non bisogna rispondere, ma sono sicuro di questo. È una possibilità di studiare queste lettere nel culto domestico, con i figli, anche magari prendere un versetto e studiare solo quello versetto un giorno, altro giorno solo altro versetto, e così possiamo camminare insieme. Infatti per me, questa è la mia opinione personale, voi potete pensare diverse, ma per me queste sono le più belle lettere della Bibbia. Mi piace tantissimo quello che Pietro ha scritto, perché Paolo infatti era quello più grande teologo del cristianesimo, ma Paolo molte volte usa alcune parole difficili, che abbiamo bisogno di un dizionario per capire quello che Paolo ha scritto. Ma Pietro, perché era un pescatore, un uomo semplice, scrive cose semplici, ma cose molto profonde, e che tante volte abbiamo bisogno di leggere una volta, 2 volte, 3 volte per capire bene quello che Pietro ha provato da dire. Oggi dobbiamo trascorrere un brano un po' lungo, ma aspetto che le prossime settimane possiamo prendere brani più corti. Fratelli, cosa dobbiamo sapere prima di iniziare questo studio di queste lettere? La prima cosa importante, come infatti il nome dice, l'autore di queste lettere è l'Apostolo Pietro, quello che è uno dei 12 discepoli scelti da Gesù. E Pietro, ricordatevi che originariamente il suo nome era
Simone, era un pescatore della Galilea, chiamato da Gesù per essere un pescatore di uomini, come dice il Vangelo di Matteo capitolo 4. Questo Pietro, e questo che mi piace tantissimo di questo uomo, perché questo Pietro prima è conosciuto per il suo coraggio, ma anche per sua impulsività. Pietro ha tagliato un orecchio. Pietro è quello che il Signore ha detto, devo pulire i tuoi piedi. Lui ha detto, no, il mio no, i miei no. No, dopo il Signore ha detto a Pietro, ma Pietro, se non posso pulire i tuoi piedi, non ha parte con me. Dopo lui ha detto, então lavami da tutti, lavami con Pietro. Questo era questo Pietro, impulsivo, quello uomo che era anche un leadership della Chiesa, che aveva quello profondo pentimento perché aveva rinnegato Gesù per 3 volte, e dopo della risurrezione e dell'ascensione di Cristo, Pietro divenne una figura centrale. Questa lettera Pietro dirige, lui dice al primo versetto, dice così, la seconda parte, agli eletti che vivono come forestieri dispersi nel Ponto, nella Galazia, nella Cappadocia, nell'Asia e nella Bitinia. Chi erano questi credenti? Questi dispersi. Questi erano credenti giudei e anche gentili che vivevano in quella regione che oggi sarebbe più o meno la Turchia, ma questi credenti erano dispersi. Cos'era un povo disperso? Quello povo che aveva bisogno di lasciare la sua propria terra per la persecuzione dell'impero romano, la persecuzione di Nero probabilmente, e penso che questa realtà di questo popolo si assomiglia un po' alla nostra realtà, perché un popolo disperso è un popolo che vive fuori dalla patria, fuori da dove sono nati. Tutti noi viviamo fuori da dove siamo nati. E infatti crediamo che questa adesso sia la nostra patria, il nostro paese, ma abbiamo bisogno di imparare tante cose, la cultura, la lingua, i costumi. E questi cristiani hanno bisogno di essere dispersi, prima per l'esilio babilonese, dopo per la persecuzione dell'impero romano. E questa lettera è scritta in un periodo di crescente persecuzione contro i cristiani. Non lo sappiamo bene qual è la data che è stata scritta, ma probabilmente Pietro ha scritto dopo dell'anno 64 dopo Cristo. Voi ricordatevi cosa è successo nell'anno 64? Questo è bene vicino a noi. Cosa quella buona persona chiamata Nerone, imperatore Nerone ha fatto? Ha messo fuoco a Roma. E lì ha iniziato, perché lui ha messo la colpa sotto i cristiani, sotto i giudei, e adesso ha iniziato questa persecuzione. E perché Pietro scrive questa lettera? Scrive per incoraggiare e rafforzare questi credenti in mezzo alle prove. E sa che questo mi chiama l'attenzione? Sempre dico che se vado a scrivere una lettera a una persona che vive tra mezzo la persecuzione,
a una persona che vive forse nell'Iraq, forse adesso nella Ucrânia, cosa dobbiamo scrivere? Parole buone, parole carine, per incoraggiare, per essere parole di amore magari, ma no. Cosa Pietro ha scritto? Pietro ha scritto che quello popolo poteva essere perseguito, ma non doveva vivere una vita cristiana di qualche forma per la persecuzione. Dovevano vivere una vita santa, dovevano ricordare quello che il Signore aveva fatto per lui e che come il Signore aveva sofferto, loro potevano soffrire. Questo è un insegnamento importante per noi, che possiamo vivere prove, tempi difficili. Penso che tutti noi abbiamo problemi. Se voi non avete, almeno io ho un sacco di problemi. Tutti noi abbiamo problemi. Ma come dobbiamo vivere con i nostri problemi, con le nostre lutte? Questo l'Apostolo Pietro risponde in questa lettera. Con questa comprensione, la prima cosa che impariamo è della nostra identità in Cristo. Leggiamo il versetto 1 e 2. Dice così: Pietro, apostolo di Gesù Cristo, agli eletti che vivono come forestieri dispersi nel Ponto, nella Galazia, nella Cappadocia, nell'Asia e nella Bitinia, eletti secondo la prescienza di Dio Padre, mediante la santificazione dello Spirito, a obbedire e a essere cosparsi del sangue di Gesù Cristo. Grazia e pace vi siano moltiplicate. Fratelli, guardate bene come Pietro comincia questa lettera. Magari loro potevano dire: scrivo a quelli che soffrono persecuzione, scrivo a coloro che passano per problemi, scrivo a coloro che sono poveri, a coloro che sono fuori della sua patria. Ma sa qual è la prima cosa che Pietro parla di quello popolo? Pietro, apostolo di Gesù, agli eletti. Questo fa tutta la differenza. Perché prima dei problemi, prima delle lutte, prima di tutte queste cose che affrontiamo nella nostra vita, dobbiamo ricordare che siamo eletti. Questa parola in greco, eletti, che leggiamo come eletti, in greco significa eclectos. E penso io che il significato è più forte di eletti, perché veramente questa parola eclectos significa scelti. Sa cos'è la differenza? Penso io, perché qualche persona può essere eletta per qualcosa, ma noi siamo scelti da Dio. Dio ci ha scelti prima della fondazione del mondo, prima di arrivare alla vita. Questo dobbiamo dire che è un concetto calvinista che sottolinea la sovranità di Dio nella salvezza. Non siamo noi che abbiamo fatto la scelta. Non siamo credenti perché una volta abbiamo capito la parola di Dio e abbiamo deciso, va bene, io voglio essere un credente. No, non è così.
è perché prima della fondazione del mondo abbiamo stato scelti da Dio. Prima di nascere, Dio ha detto: Susana, io ti scelgo. Renan, io ti scelgo. Kézia, così, prima della fondazione del mondo. E se possiamo capire, se possiamo credere, se possiamo conoscere il Signore, è perché prima Lui ci ha scelto. Fratelli, infatti siamo forestieri in questo mondo. Sappiamo che questa non è la nostra terra. E quando dico questa, non parlo dell'Italia, parlo di questo mondo. Non apparteniamo a questo mondo, non facciamo parte di questo sistema corrotto. No, la nostra patria è celestiale. Viviamo qui, aspettando quello grandioso giorno che il Signore dirà a tutti i suoi scelti: vengono a me, benedito del mio Padre. Perché prima di tutti, prima di essere forestieri, sia nell'Italia, sia nell'Unione Europea, sia in Brasile, apparteniamo al cielo. E non possiamo vivere questa vita senza capire questa verità. Siamo scelti da Dio. E il versetto 2, Pietro dice: eletti secondo la prescienza di Dio Padre, mediante la santificazione dello Spirito, a ubbidire e a essere cosparsi del sangue di Gesù Cristo. Questa è la nostra realtà. Eletti per Dio, mediante la santificazione, siamo eletti a essere santi. Siamo eletti a vivere una vita santa. Ma dopo, la seconda lezione che impariamo in questo brano, versetto 3 fino a 9, la nostra speranza viva, Pietro scrive: benedito sia il Dio e Padre del nostro Signore Gesù Cristo, che nella sua grande misericordia ci ha fatto rinascere a una speranza viva mediante la risurrezione di Gesù Cristo dai morti, per una eredità incorruttibile, senza macchia, inalterabile. Essa è conservata in cielo per voi, che siete custoditi dalla potenza di Dio mediante la fede, per la salvezza che sta per essere rivelata negli ultimi tempi. Perciò voi esultate anche se ora per breve tempo è necessario che siate afflitti da svariate prove, affinché la vostra fede, che viene messa alla prova, ho perso qua, affinché la vostra fede, che viene messa alla prova, che è ben più preziosa dell'oro che perisce e tuttavia è provato con il fuoco, sia motivo di lode, di gloria e di onore al momento della manifestazione di Gesù Cristo. Benché non lo abbiate visto, voi lo amate, credendo in Lui, benché ora non lo vediate, voi esultate di gioia ineffabile e gloriosa, ottenendo il fine della vostra fede, la salvezza delle anime. Adesso Pietro ci parla della speranza viva che abbiamo in Cristo. E adesso lui parla di che siamo rinati. Questo suggerisce una nuova nascita. Ma dobbiamo pensare una cosa: se siamo rinati, questo vuol dire che abbiamo una nuova vita. Sì?
Perché se siamo rinati, guadagniamo una vita nuova. E se questa vita è nuova, significa che quella vecchia vita non appartiene più a noi. E che se prima la nostra vita era per soddisfare la nostra anima, per soddisfare il nostro corpo, adesso abbiamo una nuova vita che non appartiene a noi, appartiene a quello che... Sì? Fa caldo. Appartiene a quello che ci ha dato. Se questa vita non appartiene a noi, se diciamo che siamo... Grazie fratello. Se diciamo che siamo nuove creature, abbiamo anche una nuova speranza. Perché? Perché prima possiamo dire che non lo sapevamo se come sarà il giorno di domani. Non lo sappiamo cosa sono le sfide che affronteremo domani, nella settimana prossima, nel mese prossimo. Ma ora abbiamo una nuova speranza e ancora non sappiamo cosa sarà, ma possiamo essere sicuri che il Signore conosce tutto il futuro, che il Signore c'è il controllo di tutto questo, che niente può essere caduto dalle mani del Signore, che il Signore non solo ha creato questa nuova vita, ma il Signore sostiene questa nuova vita. Possiamo avere questa speranza viva. Giovanni Calvino, in suo commento, dice che la speranza che i credenti hanno non è una speranza incerta. Ma che cosa bella! Non è una speranza incerta, ma è una ferma aspettativa basata sulla promessa di Dio. Questa è la nostra certezza. La nostra vita è sicura. La nostra speranza risiede nella risurrezione di Gesù Cristo. Anche in mezzo alle prove, in mezzo alle difficoltà, abbiamo una speranza viva che non può essere distrutta. Guardate cosa dice Pietro a quella chiesa. Dice così, in questo versetto che abbiamo già letto, dite nel versetto 4, per una eredità incorruttibile. Versetto 6, perciò voi esultate, anche se ora per breve tempo è necessario che siate afflitti da svariate prove. Fratelli, il pastore Hernandes Dias Lopes dice che le prove sono svariate, come ha scritto l'Apostolo Pietro. Cosa vuole dire svariate? Che queste prove hanno forme diverse, colori diversi, situazioni diverse. Sa che sempre che siamo apposti per una situazione difficile, dopo troveremo altra situazione difficile che ancora non siamo apposti. È così la nostra vita. Ma sa cosa ha scritto l'Apostolo Pietro? Lui ha scritto che voi esultate anche se ora per breve tempo è necessario che siate afflitti.
Questo mi sembra una cosa senza senso. Perché non lo so voi, ma io quando sono afflitto non sono capace di esultare. Non sono capace di essere felice quando ho problemi. Voi siete capaci di, che buono, sono pieno di problemi, manca casa, coisa che nessuno ha provato qua, di mancare casa. Solo Aicó e Suzana che non hanno provato questa realtà. Tutti noi abbiamo provato di non avere una casa per abitare. Non abbiamo una casa, sono felice. Non abbiamo denaro, siamo felici. Non è così. Infatti noi sappiamo che questo fa sorgere in noi una profonda tristezza. Non è facile. Ma perché Pietro scrive che possiamo esultare mentre viviamo afflitti? Perché? Perché? Perché la nostra speranza non è stata messa sotto le cose di questo mondo. Perché la nostra speranza è eterna. Perché la nostra speranza sta nei cieli. Perché la nostra speranza è viva e non può essere rubata, non può essere cambiata, non può essere tolta. La nostra speranza è certa, perché la nostra speranza è nel Signore Gesù. Ma il terzo punto che dobbiamo imparare stamattina, terzo e ultimo, siamo anche chiamati in questa vita come forestieri, in questa vita che troveremo afflizione, siamo chiamati alla santità. Versetto 13 fino a 16. Perciò, dopo aver predisposto la vostra mente, l'azione, state sobri e abbiate piena speranza nella grazia che vi sarà recata al momento della rivelazione di Gesù Cristo. Come figli ubbidienti, non conformatevi alle passioni del tempo passato, quando eravate nell'ignoranza, ma come colui che vi ha chiamati è santo, anche voi siate santi in tutta la vostra condotta, poiché sta scritto: siate santi, perché io sono santo. Questa parola che leggiamo come santo, in greco la parola è hagios, o se devo leggere in italiano agios, perché l'H in italiano è sempre muto, ma in portoghese diciamo hagios o agios. Questa parola significa separato o consacrato. R.C. Sproul spiega che la santità coinvolge sia la separazione dal peccato che la dedicazione a Dio. È una chiamata a una vita trasformata, distinta dal mondo. Questo l'Apostolo Pietro ha scritto. Versetto 14. Come figli ubbidienti, non conformatevi alle passioni del tempo passato. Cos'è conformatevi? L'idea è essere moldati per quelle passioni della vita antica, della vecchia vita. Se abbiamo ricevuto una nuova vita, se abbiamo ricevuto una nuova speranza, adesso abbiamo bisogno di non essere come eravamo prima. La nostra vita
è nuova. La nostra condotta deve essere nuova. Questa è una chiamata a una vita trasformata, distinta dal mondo. Siamo chiamati alla santità in tutte le aree delle nostre vite. Questo significa vivere in modo che onori Dio, evitando il peccato e cercando la giustizia. La santità è una risposta, guardate bene, è una risposta alla grazia che abbiamo ricevuto. Se possiamo capire bene questa grazia, la nostra risposta deve essere una vita di santità. Che le nostre vite siano una testimonianza viva della santità di Dio. Che possiamo vivere come eletti di Dio, sostenuti dalla speranza viva e dedicati alla santità per la gloria del nostro Signore Gesù Cristo. Amen. Preghiamo un'altra volta. Signore, ti ringraziamo per la tua santa parola. Ringraziamo, Signore, perché sempre che sentiamo la tua santa parola, siamo invitati a cambiare la nostra vita, a cambiare le nostre azioni. E Signore, più una volta vogliamo chiedere aiuto in questo cambio. Vogliamo, Signore, chiedere aiuto per vivere con questa viva speranza. Abbiamo questa viva speranza e dobbiamo vivere come persone che hanno ricevuto una nuova vita e che questa nuova vita possa essere solo per la gloria del tuo santo nome. Questa è la nostra preghiera nel nome di Gesù. Amen.